Abbiamo parlato del Foley Artist, il sound design, come torna. È un'applicazione più ampia dei suoni nel... Sound design, altro inglesismo fondamentalmente per... Ma soprattutto io ho una Definiamolo, domanda. vai. Io ho una domanda su questo. Dove arriva il limite tra Foley Artist e sound designer? Perché spesso, specialmente nelle produzioni a basso budget, è un ruolo che accomuna Certo, tutto. vabbè, ma come in tutti i settori, chiaramente ci stanno dei Foley Artist che fanno solo quello e tendenzialmente vincono anche i Grammy e fanno solo quello perché sono bravi a farlo